Dalla poesia Questa libertà di Pierluigi Cappello. Il 6 maggio 1976, alle 21:02, con il primo boato del terremoto, la fantasia di tutti i bambini friulani si riunì e si espanse come una dolente, gigantesca bolla per accogliere entro i suoi confini una nuova regione, la regione di un terrore primordiale da animali spaventati. Per me i colori del terremoto sono il bianco, il grigio, il nero. Il bianco è il colore delle pietre macinate, delle ferite delle case. Il grigio è il colore della polvere che copre i vivi e i morti insieme. Il nero è il colore degli anziani che si aggirano fra le macerie, disorientati come giraffe nella neve.
Come potremo dimenticare quel mattino? Nella luce mescolata alla polvere acre, tra voci rotte dal pianto, camminavamo ora barcollando, ora con i passi veloci di chi cerca tra cumuli di pietre e travi e stracci che urlavano con la stessa voce di chi era sepolto. E quegli abbracci che si scioglievano nella ossessiva domanda: "L'hast du vedut? L'hast du vedude? You hast du vedut?" E ad ogni volto ritrovato morivano le parole e l'incapacità di tanta gioia si trasformava in pianto. '50 anni, gente mia, fratelli, figli di una patria antica. Il tempo si è fatto narratore di se stesso.
uno scrigno colmo di respiri, di battiti di ciglia, di sorrisi, di pensieri e lacrime, della successione incolpevole di spensieratezze e di ombre, di cammini, di vite che si sono incontrati, di occhi che si sono dischiusi e anche di tante arche salpate come navi verso il loro approdo. Una lunga stagione questi nostri 50 anni, un tempo che ci ha portati lontani da quel mondo che finendo ha generato altri mondi, forse ignoti e inospitali anche per quelli che li affrettavano. Si sono chiusi i 1000 sentieri d'erba e farfalle che allora ci portavano ai piccoli borghi, che erano germogli di vita, al calore quieto di case, dove i più piccoli sognavano non destini avidi, ma giorni di luce, al suono amico delle campane o ai canti che seducevano i lievi crepuscoli di maggio. Chi non c'era non saprà mai di quei cieli e di quei profumi, né di quelle infinite seduzioni di luci e memorie. Non potrà mai sapere di quel grande mistero che era il divenire misurato del tempo sui passi del cuore e del giusto bisogno. Sono stati 50 anni varcati non col passo misurato di chi amando genera nella pazienza bellezza e armonia, ma divorati col passo rapace di chi deve realizzare, concludere, contendere, avere. E chi mai ha avuto il tempo per parlare ai figli o a quelli che crescevano di come fosse un raro privilegio nascere in una terra di anime grandi, terra di tenacia e poesia, dove anche le età prendevano la forma del miracolo? Quel Friuli è scomparso per sempre, lo sappiamo, ma anche il suo spirito, dissolto per l'indifferenza di ben 2 generazioni che volentieri si sono liberate dal peso della propria anima per mettersi sulle spalle quello ben più spietato dell'eterna rincorsa di un benessere che una maledizione vuole non si raggiunga mai nella misura ambita. Quell'antica tessitura di strade che faceva dei nostri paesi irripetibili irruzioni di umanità è stata svuotata dai passi della gente, dalle voci e dai giochi di bimbi, dalla successione imperscrutabile di incontri e gesti sacri, per farsi arena dell'assillante turbinio d'auto piene di solitudini, disperse, che si rifugiano in viaggi senza meta.
Non siamo qui a celebrare, non lo possiamo fare. Chi ha visto, chi c'era, non può celebrare i limbi di cemento che ora imprigionano l'anima, le case vuote, i paesi vuoti, le piazze vuote, i cuori vuoti, elementi erose da un futuro che fa a meno di loro. Non possiamo celebrare l'orgoglio del denaro che in un niente ha assalito il cuore dei friulani, ricacciando nel nulla quella leggenda di essere forti come i loro sogni. Erano uomini e donne che avevano sigillato nelle pietre gli spiriti e il cosmo dei loro avi, che avevano scavalcato oceani e varcate soglie ignote per quel pane che qui non trovavano, profumando di canti e di sorrisi quel poco che la vita aveva loro lasciato. Erano bambini con gli occhi pieni di luce. Noi stasera non celebriamo nulla e nessuno. Ai salici di questa terra appendiamo le nostre cetre. Siano altri a celebrare, a danzare sulla morte. Magari quelli che nemmeno videro, perché ancora non c'erano e che non sanno né potranno mai conoscere la misura di quello che in quella sera di terrore è andato perso. Noi oggi vogliamo onorare la memoria dei morti, onorare quanti hanno dato il cuore, l'intelligenza, l'abilità generosa per salvare vite, per ricostruire le case, le scuole, le fabbriche e anche le chiese, sognando che il Friuli potesse risorgere vestito di nuovo, ma con l'animo antico e forte, così come i friulani riuscirono a fare con la prima ricostruzione dopo la guerra. Anche onorare la memoria di profeti come il vescovo Battisti, che fuori della caserma di Gemona restò con la sua gente, al di qua delle porte armate che separavano il suo popolo dai potenti. Onorare, mai celebrare, perché la morte non si celebra e l'onestà impone di non poter celebrare quello che abbiamo perduto per incapacità di amarlo e preservarlo quando c'era il tempo per poterlo fare.
Dalla poesia Terremoto de Friuli di Jorge Luis Borges. La terra ferma, trema ed è abisso. È come se il giorno ci tradisse. È come se l'acqua mentisse e 2 più 2 facessero 100 e nostra madre ci odiasse e la nostra mano si alzasse contro di noi. Dio ci ha dato tante cose, mele, giorni, addii, legni e la speranza, l'altra faccia della paura. Adesso ci tocca il più segreto e il più prezioso dei doni, la fine.
da un intervento di Alfredo Battisti, il vescovo che si arrampicava sulle macerie. È l'ora storica della coscienza di un popolo che è preso insieme dalla fame e dalla sete di giustizia. Noi chiamiamo a riprendere la speranza, perché la ricostruzione sarà autentica promozione umana solo se è opera di tutto un popolo che diventa protagonista della sua storia, artefice del suo futuro. Ognuno è chiamato a scrivere oggi la sua pagina, una pagina totalmente nuova, totalmente inedita, totalmente sua. Una pagina che ha inaugurato i tempi nuovi. Ognuno è invitato a cambiare la storia, a fare nuovi i testi, perché siano testi della speranza.
Da una poesia di Italo Calligaris. Costruire, perché la vita è questo, creare costruendo, carpire alla terra e il fusto dell'arice e il porfido, l'arenaria e le sabbie lambite dal mare. È fatta di questo la vita, di cosa grezza che noi dobbiamo forgiare, di frammenti da unire, di pietra da sovrapporre a pietra, giorno per giorno, finché l'opera non sia completa, finché la patina del tempo non sgretoli per ridare alla terra quello che le avevamo tolto. E allora il cerchio si chiude, ma costruendo si crea, mani inesperte nelle quali rivivremo quando carpiranno di nuovo alla roccia e alla foresta, e si perpetuerà così il canto dell'uomo in eterna contesa alla natura. Costruire per rivivere e rivivere per amore, creando ancora, anche se alle volte è duro il ritrovarci lungo la via.
Da una poesia di Maurizio Mattiuzza. Prepar-nos, Signor, che da quelle macerie ne siamo usciti vivi, solo a metà. Le ossa, il corpo, in salvo, ma l'anima, chissà. Canta un'ave per noi, figli di una madre nata prima di te, venuta al mondo per accarezzarci il cuore nel sole biondo del frumento. Trova le parole, il momento eterno di questa nostra lingua dolce, chiara come un inverno. Continua, se puoi, ad amarci così come eravamo, vagabondi in equilibrio sopra una terra tremula, rondini chiamate a casa dalle campane del sabato sera, che il vento della fame ha emigrato a Liegi, a Zurigo, in miniera. Ricordati di quando qui sapevamo orgoglio, pazienza, mani impreziosite dal lavoro. Salvaci da questo nuovo vitello d'oro venuto a seminare asfalto, nuovi centri commerciali, laddove crescevano gli alberi, il pane azimo della nostra dignità. Luccicaci ancora, tu che sai come si fa. Un brivido di brina lungo i fossi, liberaci dal bisogno di possedere tutto, senza abbracciare niente mai. Benedici le nostre foglie verdi, il miracolo delle radici. Donaci di nuovo l'allegria del poco, la voce per scegliere, conoscere e dire no. Pre, Signor, fallo par no.
Da una poesia di David Maria Turoldo. E lassù restano le piante miti e la fontana amica e le pietre vive e non immemori. Lassù resta il ricordo della mia fuga e del mio solitario pianto. Ma io conserverò a lungo le parole delle insensate cose. Dulac estu, chiere me, di Roberto Iacovissi. Come se fosse arrivato il giorno del giudizio. Dulac estu, chiere me, dulac estu. Come a cercare tra quelle pietre d'angolo un giorno, ora tossica polvere per il respiro. La speranza, oh no, l'illusione che sia un sogno maledetto da perdersi alla luce del risveglio. Come a cercare tra gli scheletri di case, tra piramidi oscene di mattoni, tra le simmetrie stravolte di quei muri, a cercare almeno un'ultima parola, un'altra voce che s'alzi dal silenzio, un grido soffocato o una bestemmia, uno sguardo appena pronunciato, un rumore del tempo già passato, come a dire la disperazione vana delle assenze, uomini dispersi, storie già vissute e mai narrate, a far pesare l'insano paradosso che ogni assenza chiami una presenza,
vuota. Tu la sestu, tiere me, tu la sestu. Come a dire di quel fantasma nero della morte, seduto stanco a cogliere vendemmia, e di quell'angelo custode che piangeva accanto a numerare vittime innocenti. Oggi tu vivi ed è straordinario che da quel silenzio altre si alzino le voci, voci di donne garrule e grida di bambini e suoni di campane ancora e cinguettii di uccelli verso il cielo. Oggi tu sei altra, albergo nuovo ai tuoi sopravvissuti, cammino non più lacerato dai ricordi che la memoria ormai ha perdonato. Oggi, ma ieri, fascinosa come le vesti di regine, nel cuore batteva una bellezza rara, un incanto che sprigionava dalle cose, come aura antica incantatrice. Oggi, dov'è quel fascino e quell'aura antica incantatrice? Dula sestu, tiere me, dula sestu. Io sono altrove, la mia terra è la nostalgia. Alleluia.
50 lunghi anni, o Dio dei nostri padri. Questa sera ti chiediamo di riposare i nostri morti nei tuoi abissi di luce. Ti chiediamo perdono per la presunzione d'esserci creduti insuperabili vasai, solo perché ci hai messo in mano della buona argilla. Ora donaci, Signore, di fidarci della tua parola, di credere che nessuno andrà perduto e che nessuno sarà prigioniero dei sepolcri e delle lacrime. Dacci la grazia di non legarci al passato, ma di celebrare il futuro, la grazia di salire su quell'alto monte dove poter recare liete notizie a Sion e a tutte le città risorte, dove gridare che è ancora tra noi colui che porta gli agnellini sul seno e conduce piano piano le pecore alle madri. E se vorrai, riconduci i cuori dei friulani, prigionieri delle cose e ancora così lontani dall'anima della terra che ci hai data. E insieme di nuovo sogneremo come quando riconducesti i prigionieri di Sion. E se vorrai, torna a visitarci, perché i nostri paesi si riempiano ancora di voci di bimbi, di canti, di luce e di affetti. Torna, come fai con i popoli che tu ami, perché ti onorano onorando chi li ha generati, perché ti onorano prendendosi cura degli altri, del tuo creato e di tutto ciò che fa veramente bello lo spirito e buona la vita. Torna, amico, fratello e Signore, per accompagnarci mano nella mano, come hai sempre fatto lungo il fiume dei secoli, con pazienza, con amore e con tanta misericordia.
Ancora una poesia di David Maria Turoldo. Sì, tornerò, mia terra, tornerò anche a ricostruzione avvenuta, anche se le case ora sanno di cemento o l'intonaco, uguale a un camice di sala d'ospedale, incarcera i sudati sassi del fiume e i gentili portali di paese in paese non aprono più sugli amati cortili antichi. Tornerò, anche se altre, son certo, ferite rimarranno a sanguinare tra macerie d'anima di un Friuli che non sarà più. Per i morti tornerò, tornerò a mondarmi le pupille, a contemplare la chiostra dei monti, corona regale ai campi della mia infanzia. Mio Friuli, che sogno, come un giorno ho cantato, invocando la tua resurrezione.